we get it almost every night. When that moon is big and right, it's supernatural all the night. Everybody's dancing in the moonlight. Everybody here is out of sight. They don't bark and they don't bite. They keep their clues, they keep it tight. Everybody's dancing. Buongiorno amici, siamo sempre qui a tenervi compagnia con ospiti che vengono a bere il caffettino da noi. Oggi abbiamo due amici appassionati di calcio che fanno parte di questo mondo particolare dello sport in generale, perché abbiamo Dario Bolognesi, giornalista sportivo, benvenuto Dario. Grazie, ciao E Damiano. Michele Silvestri, allenatore Termal Calcio settore giovanile. Buongiorno a tutti. Buongiorno Michele, quindi Michele è proprio un appassionato, un addetto ai lavori nel mondo del calcio, invece Dario è un giornalista sportivo a tutto tondo, ama tutti gli sport e ci accompagnerà oggi in particolare in questo mondo appunto sportivo che ora in primavera diventa ancora più vivace, ancora più dinamico, no Dario? Perché Certo. si apre la stagione, quindi dalla primavera fino all'estate di eventi sportivi ce ne sono tantissimi su tutti i fronti. Oggi parliamo in particolare di Padova e della zona termale, dove si sta organizzando anche un torneo molto importante per il settore giovanile. Quindi Michele ci racconterà un po' anche il retroscena dell'organizzazione e cosa vivono i ragazzi, l'emozione anche dei ragazzi, no? Per questi tipi di eventi sportivi. Allora Dario, ti passo la parola, facciamo un po' una panoramica appunto dello sport, degli eventi sportivi in primavera, direi di partire dagli internazionali di tennis. Sì, esatto, anche perché sono domani, si concludono appunto il 24 di aprile in via Goito nei campi del Tennis Club Padova, che sono i campi storici, diciamo, di questo grande sport che comunque a Padova ha dato dei grandi campioni. Al di là di questo, oggi come oggi è ancora veramente molto importante che ci sia una società sportiva che ha voglia di organizzare degli interventi internazionali, perché costano tantissimo. Il montepremi del torneo è $15.000, per cui pensate che... Ah, in dollari? In dollari, in euro, dopo controllo nei miei appunti. Comunque 15.000 già suona abbastanza già, bene, non è tanto, poco. potrebbe essere euro, hai ragione. Di solito i tornei avevano l'ordine di misura del franco svizzero una volta, perché era comunque la moneta... ecco, la Svizzera dava un po' questa traccia, adesso può darsi, dopo controlliamo. E dopo Per precisione, certo. è vero Dario. Comunque è un gran bel montepremi, insomma, quindi circa 30 milioni di lire, che non sembrano grandi cifre se paragonate a altri sport, al calcio, altre situazioni, però per il tennis è Ci già un sono anche montepremi sport importante. dove davvero non si guadagna nulla, se non una coccardina. Quindi siccome l'ingresso è gratuito, la possibilità di vedere dei grandi campioni internazionali c'è ed è reale, quindi invito tutti i nostri telespettatori magari a farsi un giro sabato in via Goito a Padova, tra l'altro vicino agli studi di Telechiara. Ecco, quindi siamo anche comodo. quasi, ecco, dalla finestra possiamo quasi inquadrare i campi del Proverò ad tennis. affacciarmi, ma di sabato comunque non Comunque sono zona qui. Ponte del Bassanello per avere un'idea di dove Ma quindi sono. sabato? Questo è sabato, mentre ma domenica... per un giorno solo ci sono? No, sono iniziati il 17, quindi diciamo che è una settimana perché ci sono varie eliminatorie finché si arriva Fino al alle 24 aprile. Ecco, invece poi già da oggi, domani e domenica inizia la grande kermesse della Maratona del Santo, È un Maratona di Sant'Antonio. appuntamento sentitissimo, no, dai padovani. È sentitissimo a livello mondiale veramente, perché abbiamo keniani, abbiamo etiopi, abbiamo i grandissimi campioni di questo sport. La Maratona del Santo tra l'altro è una delle maratone più lineari, quindi consente anche delle prestazioni personali individuali. Voi sapete che correndo su strada, anche dal punto di vista atletico, sportivo, del record per intenderci, ogni maratona fa vita a sé, perché se pensiamo alla maratona di Venezia, dove ci sono tutti i ponti da superare, è chiaro che ci si mette più tempo a superare i ponti che non andare in uno. Invece Padova ha un percorso più lineare. Padova ha un percorso dicevi, più lineare, si piatto. parte da Vedelago, provincia di Treviso, si arriva a Padova, lungo il percorso ideale, non da Vedelago ma da Campo San Piero, il percorso ideale che fece Sant'Antonio quando Bravo. ormai Io malato. abito lì vicino, no? Ecco, A Cadone, tu che pensa mi chiudono sempre la strada. vicino ma a è casa doveroso. tua passò Sant'Antonio Sì. 700 anni fa, Esatto, e venne che a onore. morire a Padova, più esattamente all'Arcella, alle porte di Padova, perché era già talmente
talmente noto Sant'Antonio E anche a amato. quegli anni che stava per morire e pensarono di non farlo morire nella città, in città, perché avrebbe scombussolato poi tutto L'ordine l'andamento. cittadino. Quindi si fermò in questo convento alle porte di Padova, all'Arcella, dove oggi sorge la chiesa dell'Arcella, il Sant'Antonino Sant'Antonino. dell'Arcella, e purtroppo morì lì e poi le spoglie furono portate in città il giorno dopo. Quindi la maratona Quindi la onora il maratona onora ricordo un di po' il questa percorso grandissima del figura santo, si chiama proprio del Maratona del santo. Santo, e abbiamo già iscritti 4.500 atleti, quindi Cioè una cittadella ecco. sportiva praticamente. E diciamo, noi siamo appassionati dello sport anche praticato, e quindi oltre allo sport visto in televisione, calcio fondamentalmente, insomma, però ecco, Sì, ieri esortiamo un po' tutti a venire anche a mettersi un paio di scarpette da ginnastica, perché oltre alla maratona, che è chiaramente riservata a chi fa l'atletica in un certo modo, poi ho delle cose curiose, se vuoi, da leggerti, di partecipazioni un po' particolari, però ricordiamo che ci sono le stracittadine. Le stracittadine sono dei percorsi appunto cittadini di 1, 2, 4 chilometri, cioè cose che si fanno veramente a piedi, camminando, che però sono tutte intorno a Prato della Valle, tutto graviterà domenica attorno a Prato della Valle. Ma quindi si terranno queste stracittadine sempre in occasione della maratona di Esatto, Sant'Antonio? praticamente la maratona parte alle 9 da Vedelago e alle 9 partono queste stracittadine a Padova. È chiaro che ci vogliono circa 2 ore, 2 ore e 10, 2 ore e 9 è il record di percorrenza, per cui per 2 ore, diciamo così, non arriveranno gli atleti in Prato della Valle. E in queste 2 ore si terranno delle attività podistiche, chiamiamole così, di stracittadine, dove chiunque può così farsi una piccola corsa Quindi in un proprio gli contesto, amatori anche, non certo, solo gli agonisti. gli amatori, ma anche i bambini più piccoli, si può venire, carrozzine, bambini, cani, animali, al Che bello, tutti di guinzaglio. corsa, così. Esatto, farsi sono dei percorsi, il chilometro attorno a Prato della Valle, poi qualcuno che passa davanti al Santo, Santa Giustina, insomma i percorsi sono... Ma tu Dario correrai? No, io ho una diretta televisiva web, per cui io Perché sarò tu appunto in giornalista loggia sportivo, Mulea, esatto, non e ti seguirò perdi in l'occasione. diretta sul web l'evento, e quindi avremo tanti ospiti che si alterneranno lì alla loggia Mulea. Questo succederà domenica, però fin da venerdì c'è la cittadella, c'è diciamo, l'Expo Maratona cosiddetto, e quindi fin da oggi, domani, con questo grande capannone, questo grande spazio dove ci sono degli stand espositivi sia diciamo, di attività commerciali, quindi magliette, scarpe, eccetera, ma anche informativi. C'è lo stand del settore servizi sportivi del Comune di Padova, dove verranno date informazioni sulle attività del Comune e altri stand. C'è da mangiare, ci sono i ristori, quindi si può rimanere in un ambiente sportivo, diciamo, anche a contatto con gli sportivi, perché naturalmente gli atleti che arrivano vengono, guardano un po' il percorso, insomma c'è un po' un movimento, Un'occasione anche di socialità, di convivialità Esatto. e di divertimento, perché insomma Quindi direi adesso che questo weekend è l'appuntamento più importante, oltre al imperdibile. finale del tennis, ovviamente, è la maratona di Sant'Antonio, che è probabilmente, diciamo così, in maniera sistematica, è l'evento più importante della città di Padova. Certo, quello di richiamo proprio più Diciamo internazionale. esatto, quello anche più tradizionale, è l'11ª edizione quest'anno, e quindi comincia a essere consolidata l'esperienza di Assindustria e dell'organizzazione, della signora Santi, ma di Silvana tutto lo Santi, staff, vero, certo. che è impegnata in prima linea da anni. E anche e soprattutto del Comune di Padova, perché il Comune ha un ruolo importantissimo sia per Il Comune si sta davvero l'area. impegnando molto per vivacizzare tutto quello che riguarda lo sport, vero, a Padova, anche a livello di strutture sportive, infrastrutture, ne sono state rinnovate moltissime come il Palasport. Certo. Diciamo che lo sport non lo si può fare a meno che non si faccia appunto il podismo o qualcosa del genere, qualche giro in bicicletta, però anche lì ci vogliono strutture, perché noi sappiamo benissimo Padova è, in rapporto agli abitanti, la città in Italia è una, credo, a livello europeo, se forse studiamo un po' l'Olanda, che ha delle piste ciclabili per tradizione, ma anche perché è tutto veramente tutto piatto in Olanda. Però diciamo che in rapporto ai cittadini ha il maggior numero di chilometri di piste ciclabili e di aree percorribili anche a piedi. Quindi anche l'attività sportiva
di base, chiamiamolo così, è bene che si svolga in aree deputate a questo, quindi per esempio l'argine scaricatore cosiddetto dal Ponte del Bassanello fino alle chiuse di Volta Barozzo, è un argine attrezzato nel senso che ci sono addirittura le illuminazioni, così anche l'argine sul canale Battaglia verso la Mandria, quindi abbiamo degli argini a Padova frequentatissimi attrezzati anche per attività podistica certo. notturna. Poi abbiamo le piste ciclabili che sono utili sia per quando ci si sposta per andare a lavorare eccetera con le biciclette, ma anche per farsi una bella gita in bicicletta. Ricordo che il 9 maggio Padova sarà capitale della bici, capitale della bici, quindi avremo una staffetta di biciclette, insomma, comunque magari di maggio ne parliamo dopo. Un'infarinatura particolare. Ecco, no, rispetto a quello che dicevi, ecco, è importante svolgere comunque l'attività sportiva negli impianti sportivi. E quindi Padova si è dotata di un rinnovato palasport, cosiddetto San Lazzaro, si chiama Palafabris in onore dello sponsor. Un'architettura molto elegante, innovativa. Esatto, sono 4.000 posti, ma veramente belli, è stato inaugurato recentemente. E sta arrivando il Pala Indoor di atletica leggera, proprio in settimana è venuto il presidente Franco Arese della Federazione Italiana Atletica Leggera, che ovviamente è rimasto molto colpito e molto interessato. Adesso c'è da attrezzare l'interno di questo contenitore straordinario che è vicino allo stadio Euganeo, si vede chiaramente dalla tangenziale da Corso Australia, lo si vede vicino allo stadio, è una struttura mastodontica, pensate ci starebbe un campo da calcio, Michele, potremmo fare il calcio indoor, ecco. Più di 120 metri di lunghezza per 60 di larghezza, e adesso manca la parte importante, cioè la pista, quindi la federazione con la regione insomma, si sta interessando per far arrivare a Padova anche una pista dove poi svolgere attività. Non ci sarà solo l'attività di atletica leggera nel Pala Indoor, ma ci sarà anche attività di ginnastica, per cui ci saranno artistica, ritmica, le parallele, insomma, tutti gli attrezzi con le attrezzature. Sì, Padova ha una grande tradizione anche dal punto di vista. Tra l'altro abbiamo con le varie società sportive di ginnastica, tra cui la gloriosa Ardor, che è una delle società centenarie. Frequentata anche da me, dalla sottoscritta quando ero piccola, poi quindi mi sono lì che hai fermata imparato a volteggiare anche un po' in generale. dialetticamente. Va bene. E poi manca, ti dico, l'ultima cosa, il palaghiaccio. Anche questa è una novità straordinaria perché è la prima struttura in pianura, diciamo, quindi con il palaghiaccio che sarà vicino allo stadio del Plebiscito. Già da anni si svolge attività di patinaggio su ghiaccio, questa è una struttura proprio di legno come i palaghiaccio alpini, belli, come quello montani, di Cortina. Brava. Direi meglio perché le tecnologie sono cambiate, però in legno bellissimo, sarà pronto ovviamente per il prossimo autunno. E quindi sarà una struttura permanente? Sì, struttura permanente in legno. Questa è una bella novità, perché vedevo sempre anche io vicino al Plebiscito, appunto sempre a Padova, d'inverno. Ma adesso se ci fai caso, andando io abito in zona, in via del Plebiscito, vedi che c'è questa bellissima struttura a onda, tutta in legno, che stanno ricoprendo proprio in questi giorni. Quindi grande divertimento anche Pensate, proprio per i pattinatori. Poi è una struttura polivalente per cui il ghiaccio si può fare a metà pista, tutta mezza, si può fare il pattinaggio a rotelle, quindi non ghiacciare la pista, poi si può fare ovviamente qualsiasi altra cosa anche a livello di concerto, a livello di esibizione, eccetera. Fantastico. Vabbè, volevo passare la parola anche al nostro Michele Silvestri, che invece ci può raccontare un po' meglio tutto quello che riguarda il mondo del calcio, perché Dario ci ha anticipato prima, dal 6 al 9 maggio, quindi ormai siamo prossimi, ci sarà il torneo internazionale di calcio giovanile Città di Abano Terme, un appuntamento importantissimo per centinaia, se non migliaia di ragazzini, adesso non so quantificare, però numeri importanti, grande entusiasmo. Allora, tu sei proprio allenatore di una squadra di calcio di Abano, il Termal, vero? Abano. Settore giovanile, quindi esatto. Michele, raccontaci un po' tu cosa si respira adesso, che atmosfera si respira, l'entusiasmo, in cosa consiste l'organizzazione, come funziona questo torneo? L'organizzazione, abbiamo parecchie persone che si stanno occupando diciamo, dietro il palco di tutta questa organizzazione qui. Quindi si lavora, anche adesso c'è qualcuno che si sta interessando perché tutto sia perfetto. Sì, non deve essere facile, vero, organizzare un torneo così? Assolutamente no, è il 19° anno che si organizza questo torneo nella città di Abano Terme. 19ª edizione. 19° anno, sì. Grande successo allora della manifestazione. Grande successo e dalle cronache si dice il secondo torneo italiano a livello
più internazionale. A livello giovanile di questa categoria abbiamo quello di Viareggio che è più importante, ma dopo viene quello di Abano Terme, insomma. Sono anche un po' più grandi, ragazzi? Sì, sono più grandi, a livello di questa età diciamo che è il più importante d'Italia. Più o meno 13 anni? Sì, 13 anni chi li ha compiuti chi no, sì, quest'anno, riguarda tutto il 1997, la data di nascita. Quindi. Beh, insomma, quindi è un'età in cui comunque si può già vedere il talento, no? Sì, beh, qualcuno c'è stato negli anni precedenti, abbiamo avuto anche il giocatore della Juventus Giovinco che ha partecipato a questo Montolivo che adesso è con la Fiorentina. Sì. Bene, quindi un vivaio comunque anche Sì. Col passare degli anni poi si vede la personalità, la continuità di questi ragazzi che hanno voglia di mettersi alla prova con i più grandi, soprattutto i nostri che sono diciamo ragazzi di paese che hanno magari il sogno, no, di sì, non vedono l'ora ogni allenamento, dice, ma allora quando cominciamo ad affrontare vediamo delle immagini delle scorse edizioni, vecchie edizioni. Questo è l'anno scorso e l'anno scorso l'ho fatto anch'io con il 96, abbiamo proprio affrontato queste due squadre, il Villarreal e l'Inter, che poi erano nel nostro girone, che poi sono arrivati in finale. Ma quindi nomi importantissimi di squadre storiche? Sì, assolutamente sì, appunto dicevo, ritornando all'organizzazione, bisogna ricevere queste società che arrivano dall'estero anche, quindi Villarreal, ospitarli nelle varie strutture, negli alberghi di Abano Terme. Sì, abbiamo il Villarreal, come il Bayer Leverkusen, come società che arrivano da fuori, insomma. Poi abbiamo il Parma a livello italiano, Modena, Torino, il Cittadella, come si chiama, il Vicenza, Padova, e poi siamo le due società di Abano Terme, l'Abano e il Termal Calcio. Bellissimo, quindi davvero un confronto, incontro anche tra nazionalità diverse, una bellissima occasione per i ragazzi. Sì, una bellissima occasione, queste giornate poi si vivono anche nei dopo partita, ci sono tutti questi ragazzini, le famiglie che girano per il centro di Abano, si vedono insomma... si devono sfilare a gruppi, vive c'è anche l'aspetto del divertimento, un piccolo mondiale di calcio. Così, ad Abano. Con i dovuti. Poi Abano insomma, è storicamente una delle città con migliore ricezione turistica. Quindi. Ecco, se posso dire, insomma, lo scopo ovviamente è quello anche di far conoscere Abano fuori, diciamo, al nostro mondo, non per niente. Uno dei canali privilegiati è sempre l'ospite dalla Germania, infatti il Bayer viene dalla Germania e quest'anno anche dalla Spagna, perché ormai Villarreal ha già vinto, la squadra gialla, no, che ha già vinto le ultime 2 edizioni ed è una delle squadre più forti a livello spagnolo. E diciamo che anche qui il programma inizia il giovedì 6 con la presentazione e la sfilata di tutte le squadre nel centro di Abano, quindi nel liston cosiddetto tra la piazza Fontana, piazza Fontana e piazza dell'Orologio, dell'Hotel Trieste Vittoria, quindi zona proprio centrale. Saranno tutte le squadre che sfileranno, questo giovedì sera, poi ci sarà la premiazione di un gioco che viene fatto tra i più piccolini dei vari patronati che partecipano. Ricordo che questo è un torneo che è organizzato quest'anno dal CSI. Il CSI è il Centro Sportivo Italiano, in collaborazione, vedete, anche con la Polizia di Stato. Abbiamo visto adesso le Fiamme Oro presenti anche come reparto mobile, insomma c'è una collaborazione. Il CSI quest'anno, che è il Centro Sportivo Italiano, è entrato in tantissime attività sportive anche importanti. Nella maratona, vero? Anche nella maratona. Nella maratona ci saranno tutti i tesserati associati CSI che correranno nella maratona, ovviamente partiranno tutti insieme, però avranno una classifica separata, quindi anche qui esorto i tanti iscritti che sicuramente si sono iscritti alla maratona ma magari non hanno colto la possibilità anche di fare questa classifica interna, di segnalare di essere iscritti anche al CSI o di iscriversi al CSI, insomma, in modo da poter avere poi anche questo titolo valido appunto per il titolo italiano CSI di maratona, quindi è anche un'occasione importante. Molto importante. Abbiamo bisogno appunto di farlo sapere perché, ripeto, su oltre 4.000 partecipanti ce ne saranno almeno 500-600 iscritti al CSI, che non tutti hanno dato l'iscrizione anche come CSI, quindi è importante che ricordino all'organizzazione di essere anche iscritti al CSI.
Viceversa, chi invece a livello amatoriale è iscritto al CSI può iscriversi alla maratona e partecipare a questo campionato italiano del CSI per il titolo italiano di maratona. Però dicevamo del calcio giovanile e Ecco, anche il vediamo delle CSI. immagini molto belle, anche bambini di diverse nazionalità. E di qui diversi vediamo proprio la premiazione col colori. sindaco Andrea Bronzato. Oggi c'è un commissario ad Abano e quindi non c'è più la giunta che c'era l'anno scorso, anche se sono sempre tutti vicini allo sport, perché li abbiamo visti anche recentemente, l'assessore Calvello, l'assessore Bonato, il sindaco Bronzato, sempre vicini al mondo dello sport, anche se non sono più politici. Vediamo Davide Fagione nelle immagini, che è anche presidente della Società Ciclisti Padovani. Cioè Abano è una città che ha anche dei politici anche molto vicini allo sport. Purtroppo la politica a volte non coincide con quello che effettivamente con quelli che sono gli interessi dei cittadini. Abano adesso si trova senza un'amministrazione politica, ma è gestita, direi in maniera egregia, da un commissario, una donna, commissario. Bene, vedi che le donne, esatto, che anche nello sport, ha ripreso, si stanno ha preso dando in da mano comunque le cose che si facevano belle e importanti. Beh, poi per Abano cui- comunque ha delle strutture, anche degli spazi verdi grandi che consentono davvero di implementare sempre di più le attività sportive. No, Ecco, Dario? qui siamo proprio al giovedì, alla serata di presentazione dell'anno scorso, con le nostre riprese e con tutti i ragazzini in piazza, in notturna e serale. Vedete Bello. esposta anche la Coppa del Mondo. L'anno scorso avevamo la Coppa del Mondo originale, quella vinta dall'Italia. Ma no, non è Sì, possibile, sì. davvero? L'anno scorso Sì. abbiamo avuto migliaia, eccola qui inquadrata, davanti questo è alle forze stato dell'ordine. Questa è stata una bella, un onore. bell'onore, perché questa è proprio la coppa alzata da Cannavaro e Ma come mai l'avete voluta lì come perché la come federazione, simbolo? come diceva Michele, ha voluto premiare l'organizzazione. L'anno scorso era la 18ª edizione, quindi era la cosiddetta edizione della maggiore età, no? E ha voluto premiare l'organizzazione con il grande lavoro di Diego Colombana, che è l'organizzatore Sì, dell'evento. effettivo sul campo, diciamo, dell'evento. Ha mandato proprio la federazione con un suo incaricato, che è stato lì a Abano, ha dormito con la coppa, con la Sì, polizia. perché è un oggetto preziosissimo, Pensate, insomma, sono anche intanto per il 7 valore. kg di oro, credo, una cosa del no, genere. sì. Poi È stata pensate, esposta per un giorno intero al Cursal anche. al corso è stata esposta, ci sono state migliaia di persone. Qui Infatti. vediamo le squadre di Col Abano. Questo gonfalone. è l'Abano Calcio, Abano Calcio. e sono due le società. E allora dicevamo che sono coinvolti, insomma, il CSI come ente organizzatore, perché il Centro Sportivo Italiano promuove l'attività prevalentemente a livello parrocchiale, quindi le attività nei patronati e nelle parrocchie, ed ha una grossissima struttura, veramente un tessuto nel territorio molto importante. Quindi crede moltissimo nella promozione sportiva, non solo del calcio ovviamente, ma il CSI è un ente di promozione sportiva, per cui segue tantissime altre attività sportive. Ed è presente quest'anno, diciamo, come Sia nel anche mondo del calcio che nella maratona. come organizzazione, ma anche come finanziamento concreto di risorse anche economiche. Perché, e te lo chiederò in modo più specifico nella seconda parte del programma, perché sarete sempre qui, miei ospiti. Che sono questi i vostri. I vostri, cosa? No, questo è il Sto parlando con Santo Michele. sì. Va bene, insomma, adesso Poi, vi state ma- riconoscendo un po' di vostri sì. vero allievi di Michele Silvestri, magari. Sì. Ecco, Abbiamo dopo fatto anche- parleremo anche dell'impegno economico che è Certo. richiesto per l'organizzazione di questi eventi. Quindi di cose da dire ce ne sono tantissime, vi chiedo di stare con me anche nella seconda parte del programma. Ci sono 2 minutini di pubblicità classici, ma amici, mi raccomando, vi aspetto tra pochissimo sempre con Dario Bolognesi e Michele Silvestri per parlare di organizzazione di eventi sportivi, in particolare di calcio. A tra pochissimo. Amici, bentornati, siamo sempre qui nel vostro salottino di chiacchiere e caffè, sempre in compagnia di Dario Bolognesi, giornalista sportivo, ben ritrovato Dario, e di Michele Silvestri, allenatore Termal Calcio settore giovanile. Stiamo parlando con loro dell'organizzazione di eventi sportivi. Adesso si apre la stagione, primavera fino all'estate, di appuntamenti ce ne sono tantissimi. Dario prima ci ha fatto un'infarinatura generale, si parte adesso con gli internazionali di tennis, poi ci sarà la grandissima maratona di Sant'Antonio, un evento atteso, davvero uno dei più importanti per Padova a livello mondiale.
E poi un appuntamento davvero importante è quello del torneo internazionale di calcio giovanile Città di Abano Terme. Allora, con Michele Silvestri, che è proprio allenatore del settore giovanile per il calcio, per il Termal Calcio, volevo fare un po' il punto, così sentire anche quali sono le tue sensazioni, anche le tue emozioni, no? Perché sicuramente di emozione si parla, per un appuntamento comunque importantissimo per i ragazzi, perché abbiamo detto che ci sono anche squadre che arrivano dall'estero, momenti di incontro a livello internazionale tra città diverse. Allora Michele, facci un po' respirare le emozioni di questo pre-torneo internazionale. Io vi posso raccontare quello che vivo con i ragazzi e con le famiglie che seguono questa opportunità. Vi dico che qualcuno si è preso anche ferie per quel periodo lì per partecipare proprio vivamente, siccome le partite si possono fare di mattina a pomeriggio, allora qualcuno si è già, sapendo le date, preso ferie per partecipare. I genitori di tanti ragazzi, ecco, ricordiamo dal 6 al 9 maggio, quindi si parla di giorni, maggio, esatto. Insomma una bella maratona anche qui di calcio. Sicuramente, si parte appunto, si sta partendo già da questi giorni e va fino al dopo premiazione, con la preparazione anche per qualcosa che si può fare anche l'anno prossimo per correggere meglio qualcosa eventualmente che si può sbagliare. Comunque il discorso è, tornando alle famiglie, ai ragazzi, insomma, anche quello infortunato, se piove, vogliono essere tutti presenti per partecipare, a parte che partecipano tutti, facciamo giocare tutti, sono manifestazioni che capitano una volta nella vita a sti ragazzini. Ognuno qua avrà il suo momento, piccolo momento di gloria e di vetrine. Sicuramente. Abbiamo anche una bambina, noi, la Marica, che parteciperà, 3-4 anni fa ne ha partecipata un'altra. Cioè gioca con i maschietti? Che gioca con i maschietti, sì. Quindi... Però è un atleta, ha vinto anche le gare scolastiche della corsa la settimana scorsa. Diciamo che si è guadagnata il diritto di giocare, pur essendo una femminuccia. Corre veloce. Corre velocissima, la Marica. Marica come? Silvestri. È sua figlia. Ma allora diciamo. È in famiglia. Non volevo... ma insomma, allora devi essere anche un papà orgoglioso, no, Michele? Sì, sono orgogliosissimo, sì. Ma tu arrivi, anche tu dal mondo del calcio, avevi la passione, comunque hai giocato anche tu come centrocampista, mi dicevi, quindi hai proseguito poi come allenatore, un ruolo importantissimo. Sì, si è cominciato a conseguire un altro figlio dei più grandi che ho e poi mi sono preso dentro in questo ingranaggio del calcio che c'è la passione poi che va avanti, delle volte si trascura delle cose importanti per stare dietro a questi ragazzi. Senti un ruolo importante anche come educatore, sì, come no? educatore soprattutto. Sì, un allenatore secondo me a livello giovanile deve essere prima di tutto un educatore. Certo, poi ci sono tanti ragazzi che magari perdono un po' l'orientamento, diciamo, si perdono un po' nella vita e il calcio è una di quelle discipline sportive. È un momento di aggregazione, un momento ogni tanto si va a mangiare la pizza insieme, per far gruppo. Anche perché questa, Damiano, è un'età un po' a rischio l'adolescenza, perché si vede anche dalle immagini, i ragazzi che vedete hanno 13 anni, qualcuno ha e si vede 13 anni, qualcuno sembra ne abbia 20, cioè sono grandi. Sono età delicate. È un'età in cui c'è differenza, qualcuno è già cresciuto, qualcuno meno cresciuto, i più grandi cominciano anche a avere insomma un po' di ruolo sociale, per cui cominciano a fare un po' i cappetti, un pochino. È importantissimo il confronto in gruppo, no? Cioè sapersi relazionare, saper accettare grosso anche rischio, al di là delle cose compagno. che si conoscono, della droga, il fumo, l'alcol, eccetera, ma anche proprio fenomeni di bullismo, eccetera, capitano in questa età, l'età dei 12, 13, 14 anni. Il bullismo è un fenomeno davvero diffuso, se ne è parlato moltissimo sui giornali. Direi che i ragazzi in un contesto di squadra, no? Con un bravo allenatore che riesce a seguirli anche dal punto di vista educativo della crescita, sicuramente hanno meno probabilità di cadere in questi meccanismi negativi. Sicuramente, bisogna coinvolgerli, farli partecipare, non escludere anche quello più vivace, bisogna magari farlo giocare un po' meno per far sentire la responsabilità che ha nel discorso di squadra e quindi si penalizza un po' in questo modo qui, se vogliamo chiamarne penalizzazione, però bisogna comunque contenere a volte l'individualismo a favore della squadra. Comunque collaborare col gruppo senza isolarlo, assolutamente no, quello no, cercare che lui si deve adattare anche agli altri. Non ci deve essere prevaricazione, è vero, ma spirito di squadra, spirito di squadra. Comunque l'allenatore, il tecnico, io seguo anche parecchio l'atletica, vedo che il ruolo del preparatore, del tecnico a volte è talmente importante che
qualche modo anticipa quelle che sono le reazioni dei ragazzi anche rispetto a un comportamento sociale, è un po' come gli insegnanti a scuola. Diciamo che hanno un contatto ancora più stretto, più diretto. A volte i genitori non si accorgono di cose che invece di cui si accorge anche l'allenatore, perché vive i ragazzi in un contesto più anche un po' più informale vita. rispetto al rapporto Bravo. col genitore, no? Che Quindi uno vuole magari nascondere certe cose. Brava, cioè, a volte i ragazzi si confidano con gli allenatori di disagi che hanno magari in famiglia o anche personali, e con i genitori non hanno a volte il coraggio di... Per questo è importante che anche i genitori considerino l'attività sportiva per i ragazzi non solo un luogo dove lasciare quelle 2 ore e andare a farsi tipo la spesa, bravo. Beh, ma direi Un che rapporto, quello che, come ha detto Michele, anche Michele di adesso, partecipazione, perché insomma, io ricordo sempre il film Hook, Capitano Uncino, che inizia con Robin Williams che deve andare a vedere la partita di baseball del figlio, arriva sempre in ritardo, non riesce a vederla, il figlio è estremamente deluso anche del genitore. A questo punto cerchiamo come genitori di non deludere bravo, questi di non ragazzi. deludere i ragazzi, Però di essere presenti agli appuntamenti quello sportivi. che ha detto Michele prima è importante, genitori che si sono presi anche giorni e giorni di Sì, ferie per stare vicino ai ragazzi, quindi dai, valorizziamo anche questa bella sensibilità da parte di molti genitori. Sì, c'è quello che ti parcheggia il ragazzino e poi va via, ma c'è molta gente che, insomma, la maggior parte, quello che ci tiene alla famiglia di una volta, che diciamo, li segue dappertutto. Senza esagerare, perché senza esagerare, senza intromettersi. Desperati dai risultati, dalle gare. Sono genitori che a volte sono più invasati magari dei ragazzini stessi, che sono tifosi un po' troppo caldi magari. Sì, appunto, quindi se ne vedono un po' di tutti i colori. Non serve, perché tanto se ne sono sentite tante a livello di giovanili che proprio... Ma tu, Michele Silvestri, sei appunto allenatore del Thermal Calcio. Che squadra è il Thermal Calcio? È proprio la squadra di riferimento dell'area termale, no? Dal nome. Sì, c'è l'Abano, il Thermal Calcio, è la società nata 5 anni fa. Quindi è relativamente giovane, ma già si è ritagliato una bella vetrina, insomma, nel settore calcistico in questi ultimi anni, sì, a livello di prime squadre sta primeggiando un po', sta salendo di categoria in categoria. Insomma, si è partiti dalla terza categoria 5 anni fa, nel 2005, e adesso sono in promozione. Quante volte si allenano questi ragazzini la settimana? I ragazzini nostri 2 volte alla settimana. Insomma, più la partita, quindi hanno 3 appuntamenti, diciamo, alla settimana. Esatto. Quindi c'è comunque una costanza, chiaramente, perché sennò uno non riesce a essere preparato, vero, per la partita. Sì, a questi livelli qui sono sufficienti. Più grandi, quando diventano un attimo più grandi, ne fanno anche 3 di allenamenti. Infatti, pensavo ci fossero man mano che anche si cresce, sì. più appuntamenti. È importante anche la scuola, è importante un po' tutto Ma il ruolo anche dei tecnici, e qui mi riaggancio al programma del torneo internazionale di calcio giovanile Città di Abano Terme. Molti allenatori come Michele, pensate quante squadre di calcio ci sono anche solo nel territorio padovano, si parla di centinaia di squadre di calcio. Ecco, per tutti loro il CSI ha proposto proprio nel programma del torneo il venerdì, quindi il 7 di maggio, un incontro con gli allenatori di queste grandi squadre, peraltro giovanili, ma voi capite che fa la differenza essere allenatore della squadra giovanile dell'Inter, dove hai un vivaio di qualche migliaio di ragazzini, o del Villarreal spagnolo, o del Parma. Il Parma tra l'altro è una delle società che ha il vivaio più grossi, più importanti, assieme alla Fiorentina, al Prato per esempio, che sono squadre venute negli anni scorsi. Allora il venerdì sera sempre in piazza centrale lì ad Abano, ci sarà un incontro dibattito aperto con gli allenatori di queste squadre importanti presenti al torneo, che potranno essere, diciamo, sottoposti a raffiche di domande da tutti gli allenatori delle squadre minori locali. Quindi un bel confronto, è un'occasione vivace di mettere insieme le esperienze veramente di passione amatoriali, come Michele, come tanti altri che fanno ovviamente il loro lavoro e poi dedicano nel tempo libero si dedicano al calcio, possibilità di incontrare questi allenatori a cui fanno riferimento appunto queste società nazionali e internazionali, proprio per chiedere proprio queste cose anche su moduli, su tattiche, su schemi, su allenamenti. Sarà un appuntamento il venerdì sera alle ore 20:30, sempre lì nella piazza di Abano. È un'idea del CSI che proprio vuole promuovere il confronto
giusto Michele? Sì, Quindi, giustissimo, è aperto anche agli allenatori che non partecipano al torneo internazionale. sia tutti gli allenatori locali. Abano è una Bene. città ricca di società giovanili, tra cui abbiamo il San Giuseppe, il Dolmonti. E naturalmente non tutte le solo allenatori di squadre tutti del CSI, ma anche soprattutto della Federazione Italiana Gioco Calcio, con cui c'è una collaborazione stretta. Il torneo è della federazione con la collaborazione tecnica del CSI, quindi insomma è un torneo ufficiale della federazione, e anche degli altri enti di promozione sportiva, la WISP e tutti gli altri, insomma. Bene, quindi insomma un bel momento davvero di confronto, incontro tra allenatori. Questo è il venerdì. Sì. Il sabato, ricordava Michele, le 2 squadre cittadine di Abano, c'è invece i festeggiamenti all'Hotel Petrarca dei 60 anni invece dell'altra squadra, la squadra storica diciamo di Abano, che è l'Abano Calcio. 60 anni, davvero 60 anni è una un bella bel, longevità. esatto. Però dall'Abano Calcio è nata inizialmente questa costola, chiamiamola così, del Thermal, che poi si è ingrandita e si è sviluppata. In 5 anni, tranne un anno, è sempre stata promossa di categoria, e quindi si sta avvicinando, ecco, a una realtà di confronto anche con l'altra società di Abano, quindi e a realtà locali ben importanti, insomma. Quindi se il nostro belle calcio cittadino soddisfazioni. non va proprio così tanto bene con sto Padova che fa soffrire tutti, Sempre qualche... c'è anche sempre il nostro qualcosa che non Borile va. che segue Il sempre, Borile no? ormai Il è Padova. sfiduciatissimo, io lo sento anche Lo a sento. Radio Padova quando fa la trasmissione in radio, Insomma. e è un po' avvilito, un po' depresso, bisogna Ci fargli mette un po' sempre tanta partecipazione, Giorgio. Beh, ma Giorgio, sai, è come tutti i giornalisti che fanno questa cosa, da Vito Monaco a Stefano Viafora, cioè tutti quelli che fanno i programmi televisivi dello sport, diciamo, soprattutto il lunedì, sono principalmente dei tifosi, degli appassionati. Esatto, sì. Il giornalista non deve essere un tecnico, deve essere un tifoso, un appassionato. Sì, loro fanno sentire Però, precisamente esatto, partecipano a questa, l'emotività che ci a questa mettono. storia infinita di questo Padova che non riusciamo a vedere tranquilli, insomma. Un Padova un po' inquieto, però insomma si spera. Però c'è un sempre grande di- vivaio, ci sono grandi risorse, c'è un grande movimento, bisogna sostenere lo stesso chi è appassionato di calcio, questa squadra, la squadra del cuore, perché anche è proprio quando le cose non vanno bene che c'è bisogno del supporto dei tifosi. Certo, quella è la vera fedeltà, no, alla Esatto, squadra. bisogna sostenere se no, proprio se quando vince ci sono sempre è difficoltà. facile Certo. poi essere tifoso di una tifosi, squadra. sì. Comunque sai, il calcio è uno sport insomma, speciale nel cuore degli italiani, è il nostro sport. Lo sport nazionale popolare, nazionale. no, per Esatto. eccellenza. Però Non è ci detto sono che anche da tante queste altre squadre, cose, questi certo. vivai, per esempio, della zona termale, Termal Calcio, Sì, Abano ogni tanto. Calcio e quindi squadre anche limitrofe, non è detto che non ci sia qualche campioncino che andrà Sì, un sì, giorno ogni ad tanto, arricchire le ogni fila, tanto. no, delle squadre anche del Padova. Sì, sicuramente. Vediamo di incrociare le dita per Ma lì questo. non è solo un problema di avere o no il giocatore, il calciatore, È la perché gestione, poi alla fine ne chiaramente, restano dietro. pochi locali e qualche volta, sai, nessuno è profeta in patria. Mi viene in mente Galderisi che continua a girare società, squadre, eccetera, quando magari potrebbe essere molto più vicino alla società al Padova, ma sono quei meccanismi strani, e ci sono molti interessi economici dietro a questo sport, per cui quello quando si siamo sa ad alto che livello. È un Ecco, po' la spina nel fianco a volte, no, ecco. di questo sport. Però insomma, è uno sport in cui c'è sicuramente bisogno di una grande preparazione fisica, perché si corre, si gioca, E ci vuole psicologica, intelligenza, perché ci vediamo vuole poi magari equilibrio. ragazzi bravissimi, Certo. giovani, che dopo si perdono a volte così con caratterini un po' troppo ribelli. Ecco, ma noi che vogliamo parlare anche di sport praticato, posso anche darti qualche anticipazione? Sì, a parte che prima prossima. di chiudere voglio anch'io ricordarti 2 appuntamenti importanti, quindi prima dimmi tu e poi ti dico io. Allora, Siamo intanto una precisazione, il montepremi del torneo di tennis è di $15.000, dollari, che prima l'avevamo citato in perché apertura del rimane programma. quella l'unità e la moneta. Poi
se tu vuoi che Ti dica volevo qualcosa. ricordare, perché me l'avevi sottolineato tu, che il 9 maggio, dal 9 fino al 16, si festeggiano i 90 anni del Motoclub di Padova, perché tu sei anche un appassionato, no? Motociclista, presidente di Allora Assomoto. brava, Mi ricordo, vedo che ti giusto? ricordi Sì. bene. Ah, pensavo avuto la gocciolina e ho detto adesso sbaglio, No, invece no, no. mi ricordo tutto a memoria. Quindi un momento importante anche per gli appassionati di motociclismo, che è uno sport, oltre che una passione, insomma un lifestyle, chiamiamolo come vuoi, però è anche uno sport. Beh, sicuramente è uno sport importantissimo, inutile ricordare i tempi attuali, Valentino Rossi, nei tempi passati Giacomo Agostini, per fare un paio di Poi a nomi. Padova c'è anche la fiera, insomma, Sì, a Padova c'è il Bike Expo, che è un appuntamento uno degli più importanti d'Italia. esatto, e al di là di questo il Motoclub Padova compie 90 anni. È un Arzillo vecchietto. Esatto, 90 anni con una storia incredibile, stiamo raccogliendo dati, io mi sto occupando proprio dell'organizzazione di questi festeggiamenti, essendo stato anche presidente anch'io del Motoclub Padova a suo tempo, e quindi il 9 maggio in Prato della Valle ci sarà questa festa con tutti i motociclisti che saranno invitati tutti i presidenti in vita ovviamente, perché purtroppo qualcuno è mancato, in 90 anni è comprensibile che qualcuno abbiamo perso per strada, anche più recentemente purtroppo, per esempio con Alfio Sorgato che è mancato recentemente, che è stato un grandissimo campione. Lo ricordiamo allora. Quindi io Damiana ti chiedo e ti propongo la possibilità magari di dedicare un'altra mattinata anche Certo. al Motoclub Padova, magari ti porto qualche motociclista Perché, del insomma, Motoclub. è bene dare spazio Se anche a riusciamo a questo avere una tipo di moto, se no notizie. ti porto qualche immagine Qua di non moto credo che ci storica. stia, magari un modellino me lo metto sul No, ma abbiamo tavolino. immagini, Quello quindi portiamo un po' di volentieri, immagini. Dario. Quindi il 9 maggio succederà 9 che in maggio. Prato della Valle c'è una grandissima festa che poi nel pomeriggio continuerà, dedicata alle biciclette, perché il 9 maggio è anche la giornata nazionale delle bici e Padova è capitale della bici, quindi cerchiamo di non interferire, c'è un po' di contrasto tra le auto e moto d'epoca, perché avremo anche le auto d'epoca con gli amici del club Fiat 500, Bellissimo. avremo le vetture d'epoca della Polizia maggio. di Stato. Quindi il 9 maggio si chiude il torneo vero internazionale. Ecco, lì sarà un problema perché io la mattina ho la diretta non hai ancora il dono a Abano dell'ubiquità. e dovrei essere anche in Prato della Valle. Però insomma ad Abano si può correre in Prato della Valle in moto, e si farò apre qualche quest'altra corsa. kermesse dedicata alle moto. Poi pomeriggio ci sarà questa staffetta ciclistica con base centro Prato della Valle, si tenta di partecipare a un invito nazionale della staffetta con più numero di persone partecipanti in bicicletta. Ci saranno le auto d'epoca, ci saranno delle auto d'epoca della Polizia di Stato, ci sarà una cosa molto bella il 9 maggio. Quindi grande vivacità, Padova davvero. E la settimana dopo, il 16 maggio, alla Fiera di Padova invece ci sarà la rievocazione storica dell'8 Euganeo, perché proprio aveva un percorso a forma di 8, andava verso Torreglia e tornava verso Padova, con incrocio ad Abano, quindi l'8. Quindi tutto unito, diciamo. E il 16 maggio il 15 inizia la fiera campionaria a Padova, maggio, e poi ci sarà quindi questa chiusura di questa settimana di festeggiamenti del Motoclub Padova, dei 90 anni Motoclub Padova. Poi un altro appuntamento. Ultimissimo, ma a questo dedicherò una puntata a parte, molto probabilmente a giugno, quindi siamo già verso l'estate, Spot Swim for Children. Allora, accennaci qualcosa, poi insomma riprenderò in altra puntata. Swim for Children è stato definito con un termine inglese perché anche qui è un'attività internazionale, per cui per far capire un po' a tutti quello che si sta provando di fare, è il tentativo di battere il record da Guinness di circa 3.500 nuotatori che in 24 ore hanno affrontato un tratto di vasca in piscina. Quindi alla Padova Nuoto, la ex Rarinantes, nel giorno tra l'11 e la notte, quindi 24 ore continuative fino al 12 di giugno, ci sarà questo tentativo di record, si cerca di arrivare almeno a 3.800 atleti. Ricordo che potranno fare una vasca, sarà una vasca di traverso della piscina olimpionica perché la distanza è sulle yard, quindi 18 metri, e la misura è in yard perché il vecchio record è stato ottenuto in Sudafrica, quindi le piscine nel mondo anglosassone sono a yard e non a metri.
Bene, quindi I anche il 100 metri in nuoto, effetti sono 3 vasche da 33 metri. anche il invece nuoto che grande 200. protagonista. Quindi, Abbiamo fatto ecco, davvero una iscrivetevi, panoramica. iscrivetevi perché basta fare 18 metri, credo che con un tuffo si arrivi dall'altra parte. Io Sì? sono il numero 270 di iscrizione. Ah, ma sei iscritto anche tu, Certo, Dario? io nuoterò come spero tanti altri, anche quella la seguiremo in diretta live 24 ore su 24 sulla TV web, per cui insomma iscrivetevi perché c'è voglia di fare ci saranno Poi a giugno politici, una bella attori, nuotata. artisti, cantanti, grandi campioni, sarà veramente possibilità di vedere piloti di moto, di macchine, cioè Questo è però sulle stato piscine allargato a Rari tutti. Nantes? Ex Rari Nantes. Ex Rari Nantes. La chiamiamo Rari Nantes perché quando nuotavo io si Beh, chiamava Rari storica, Nantes. insomma, Comunque come sono la struttura. Padova Nuoto, zona Bassanello alla Paltana. Alla Paltana. Poi quindi 12 maggio, 12 direi che giugno solo anche è per vedere lontano. te che fai il sirenetto, Come una no? capatina da quelle parti, Un tuffo possiamo e via. farla. Un Ma io sono tuffo e un talmente piccolo veloce che un tsunami guizzo. quando ti tuffi. No, beh, insomma, complimenti Vabbè. perché No, continui a quindi mantenere Damiana il tuo aspetto anche cuore. te perché anche tu sai nuotare. Sì, sì, so nuotare di origine basta, sarda. devi arrivare di là. Mio padre è un un grande nuotatore, navigatore, quindi sarei Brava. veramente una figlia indegna Allora se non porti anche tuo nuotassi. papà perché non ci sono limiti di età. Va bene, poi lui è ancora bello, pimpante, sportivo anche lui. Allora, abbiamo fatto veramente una bella infarinatura e panoramica di tutti gli sport un po' che da qui, dalla primavera all'estate, vedranno Padova capitale, insomma di tante manifestazioni sportive. Il tennis, il calcio, la maratona, il nuoto e poi anche le moto, davvero chi più ne ha più ne metta. Allora, io ora passo la parola, non so se lo sapete, ma nel weekend ci facciamo condurre dal nostro amico Piero Brazzale attraverso itinerari molto suggestivi turistici del nord-est. Io passo la parola al nostro Piero, che mi fa sempre invidia anche perché va sempre ad assaggiare e degustare cose meravigliose. Piero, ti passo la parola, poi torno in studio per salutare i nostri amici. Vai con il video. Ciao Damiana, grazie della linea, un saluto a te, ai tuoi ospiti e naturalmente a tutto il pubblico di Chiacchiere Caffè. Consueto collegamento con Viaggiando con il sottoscritto per annunciarvi quelli che saranno le proposte che vi faremo questa settimana. Voglio ricordare che Viaggiando è il magazine turistico informativo che va in onda tutti i weekend, il sabato alle 20:30, la domenica alle 23:30, altra replica il lunedì alle 23:40. Cara Damiana, dopo quasi 3 mesi siamo arrivati alla fine anche del nostro ciclo dedicato alla montagna e proprio con questa puntata e con questa settimana finiamo la scoperta delle più belle località di montagna al nord-est. Voglio ricordarvi che quest'anno abbiamo dedicato particolare attenzione alla proposta che ci ha fatto la provincia di Belluno. Questa è una puntata un po' particolare perché vogliamo anche questa settimana ripercorrere l'ultimo mese di permanenza quando siamo stati a Sappade, quando siamo stati nel Comelico. Io però per finire, visto che mi hanno detto i nostri colleghi di Padova che apprezzi particolarmente quelli che sono le proposte culinarie che nelle ultime settimane ti ho proposto, mi trovo in questo momento sempre appunto nella Valle del Comelico a Padola e in un posto molto particolare e ben preciso. Sono nella baita Sky, che è in un punto strategico perché proprio in questa baita da una parte c'è un meraviglioso centrofondo e dall'altra ci sono le piste per gli appassionati dello sci alpino, quindi con una seggiovia, la sganciamento automatico meravigliosa, però naturalmente dopo aver fatto una bella sciata bisogna fare una buona mangiata e sono qui con un nostro amico Valentino Zandonella che ci ha preparato quello che è il piatto tipico della zona. Cosa ci proponi quest'oggi? Sì, questo è il piatto tipico locale nostro, si chiamano casunziei, sostanzialmente sono dei ravioli ripieni di patate, spinaci e speck. Sì, che tra l'altro i casunzei, ogni vallata qui del bellunese diciamo che ha un po' una ricetta un po' differente da vallata a vallata. Bravissimo, infatti nella zona per esempio di Cortina si propongono con i semi di papavero e le rape rosse, qui da noi per esempio in Comelico tendenzialmente storicamente si fanno con un'erba che si chiama il selene anche, che sarebbe poi in Veneto lo scioppetin, che lo conosciamo un po' tutti, poi viene condito con burro fuso e ricotta affumicata oppure formaggio grana. Non so te, Damiana, ma io ho già l'acquolina in bocca, però fortunatamente io adesso potrò assaggiare questa delizia, invece tu potrai solamente ascoltare i miei racconti magari nelle prossime settimane. Credimi, in questa zona si mangia veramente benissimo, è stato per me un periodo di permanenza veramente molto bello e con questo chiudo anche questo collegamento. Come vi dicevo, questa settimana puntata specialissima, viaggiando in onda il sabato alle 20:30, la domenica alle 23:30 e ultima replica lunedì sera alle 23:40. Con questo è proprio tutto, la settimana prossima abbandoneremo le montagne, magari torneremo nelle città per le puntate primaverili. Grazie per la linea e come di consueto viaggiate assieme a noi. Alla settimana prossima.
Piero, io ti invidio È un sempre amico tantissimo. proprio. Hai visto? Mi vuole fare invidia, ma io guarda, ti giuro, ho avuto uno svenimento vedendo i casi insieme, dalla buoni. fame che ho ora. Va bene, Piero, sei sempre più invidiato da me. Dario, prima di salutarti volevi Sì, volevo citare ricordare la altre collaborazione squadre. dei patronati per il torneo internazionale di calcio giovanile di Abano Terme, il Monterosso, il San Giuseppe, il Pio X, Giarre, e in più ringraziare anche il comune di Saccolongo perché concede disponibilità di un campo dove ci saranno anche lì delle Sempre partite per il al torneo comune di internazionale Saccolongo. di Abano, Di Abano. 6-9 maggio. Le informazioni su www.torneoabano.it. Benissimo, abbiamo detto di tutto e di più. Allora Dario Bolognesi, ti ringrazio per essere stato con noi, per averci aperto così questo La prossima mondo. volta mi fai parlare di moto però. Di moto, una puntata solo per te con le moto, ti vesti da motociclista, certo. va bene, te lo prometto. Salutiamo anche Michele Silvestri, allenatore Termal Calcio, settore giovanile. In bocca al lupo per questo bellissimo appuntamento, Michele. Grazie a voi anche di averci ospitato. Figurati, ci farete sapere. Allora amici, salutiamo i nostri ospiti, io vi ringrazio di essere stati con noi, auguro a tutti un fantastico fine settimana, sia a voi che ai nostri ospiti. Mi raccomando, divertitevi, ci vediamo, se vi farà piacere, sempre lunedì dalle 11 alle 12 nel vostro salottino di chiacchiere e caffè. Buon weekend a tutti! We get it almost every night when there